Che mi hai portato al parco? Perché devo dirti una cosa bruttissima Ma tranquillo, niente mi scalfirà, c'è l'arietta fresca Guarda gli uccellini, i cagnolini, i fiorellini Sarò buona, dimmi quello che vuoi Va bene, allora, ieri ho risentito la mia ex Spero che quest'aria ti congeli, i cani sbranino il tuo corpo e gli uccellini mangino il resto Ti sei dimenticato i fiori? Sulla tua tomba